Segui La Sette anche su Instagram. La Sette ovunque con te. Ad un certo punto diceva che sei una cicciona. Ma lo direi ancora. Adesso li chiamano diversamente magri. Ma sempre grassi sono. In political correct fa ridere, fa pena, fa schifo. Un grasso è grasso. Non è diversamente magro. Un basso è basso. Non è diversamente alto. Io sono diversamente alto. Tu sei diversamente alto. Per me sei basso. Però va bene. Io non è che ti faccio del male perché sei basso. No, non c'è dubbio. Una cosa è certa. Che la televisione sei bravo. A fare televisione sei bravo. A fare radio. Molla il colpo. Ci perdi. Posso dirlo? E io direi che questo è il mio epitaffio televisivo. L'endorsement delle signore Marchi. La fine è il mio inizio. Sai che noi diciamo la verità. La verità è questa. Sei un diversamente radiofonico. Sei televisivo. No, amore. Posso a quest'ora fare una cosa così? No, amore. Fai quello che vuoi. Però sei bravo. Sei bravo. Devo riconoscere. Allora, siccome dobbiamo chiudere qua però...